Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Abbiamo fatto qualcosa di bello. Ça y est, nous y sommes. Salut a tutti, grazie a essere con noi, siamo assai felici di ritrovarvi, saluto a voi Sebastian. Buonasera, benvenuti in un programma di Locciada e su mese. E stasera parleremo di un solo affare, di un avvenimento storico, la visita di Papa Francesco in Corsica, programmata per il 15 di dicembre che viene. Di la prima volta con Papa scala in Corsica, vedremo ciò che ne aspettano gli isolani. Che la religione in Corsica è in ogni basso della nostra vita di tutti i giorni, anche se non sono tutte garca domenica, i simboli religiosi da un punto di vista culturale o culturale sono in ogni luogo di ciò che noi chiamiamo la religiosità popolare, ne parleremo in uno sguardo di un mese. E come puntello di questa pietà e confraternita che rinvivisce nel nostro 80 anni in Corsica, volteremo nella sua storia e vedremo il suo ruolo con la religione, anche pure se le sono considerate come pagane al principio. E infine parleremo di un'altra mossa che ha trovato un fiato noi, quello di scoutismo in Corsica. E per parlare di tutto questo e di tante altre affari, accogliamo il nostro invitato, il brede Pier Bertogni. Buonasera, ringraziamo di essere con noi. Allora, Papa presenta alla corte, malgrado il nostro barcosso, il nostro CV, che è già 6 garco, ha 57 anni, è un vero galvese, prima professore di lingue e di cultura a corsa durante più di 20 anni, ha scelto da anni fa di cambiare di vita, essendo prima diacono e poi dopo ordinato brede in 2021, ha cominciato in una parrocchia di Sartè e con i parrocchiani hanno apprezzato assai, si è oggi in Bastia, in San Gioa. Non su sito stato di noi, priore di Confraterni di Sant'Antonio Abade, consigliere municipale d'opposizione in Calve, membro del gruppo Villetta, puntello di Sveglio Galvese. Non ci siamo scordati in onda? Non credo mica, no? Allora possiamo cominciare. È inteso, siete sempre stato legato alla religione, ma perché avete scelto di cambiare di vita così 10 anni fa? Non penso mica di aver cambiato di vita. Infatti, ho continuato la mia vita. Sono andato passo a passo, ho francato tutto ciò che c'era da francare e a un certo momento mi sono visto che queste brede era un po' della mia natura, del mio percorso. Allora, abbiamo da parlare di questo percorso dopo, ma prima abbiamo da parlare di ciò che fa l'attualità di queste poche settimane, posto che parleremo di una visita di Papa, guardate su zapping, fatto da Lionel Lugiani e Pierre-Marie Della Fratta. On a souvent pour habitude d'utiliser le vocable historique pour qualifier un événement, mais pour cette fois, le terme n'est pas usurpé. La visite d'un souverain pontife est unique dans l'histoire multimillénaire de la Corse. Papa Francesco in Corsica, lo slogan e la fille sono installati nella corte di Vescovato di Corsica. 15h30, ce sera l'heure de la messe au Casone, dite par le pape François aux côtés du cardinal Bustillo, devant plus de 8000 personnes. Visto che il Papa andava qui e la prima volta è un onore. Ma penso che da parte del Vaticano e da parte dello Stato potranno mettere un po' lo sogno di nuovo. Tout est mis en œuvre pour que la journée se déroule parfaitement. Dès l'officialisation de la venue du pape, la question du transport jusqu'à Ajaccio a été la principale préoccupation de la confrérie de Corbar. La solution, un bus de 55 places pour faire l'aller-retour dans la journée, entièrement pris en charge par les confrères. On le fait gratuitement. On va le faire gratuitement. Oui, mais... Renforcer et densifier les moyens d'acheminement vers Ajaccio. Ils mettent tout en œuvre pour que les pèlerins puissent être présents dans la cité impériale lors de sa visite. Les compagnies de transport travaillent d'arrache-pied pour finaliser leurs offres. Ce matin, évêque de Corse, préfet, président de l'exécutif et maire de la commune étaient réunis. In quanto a circolazioni, il sabato 14 dicembre un po' di strade saranno chiuse in città. A domenica, nessun vettore pourra circolare. Un sacré défi pour la ville. Réserver une chambre pour la nuit du 14 au 15 décembre est devenu presque mission impossible. Vivre un moment où on est capable de fédérer, c'est la responsabilité des institutions. C'est sans doute plus de 2000 fonctionnaires et militaires qui vont venir nous aider à sécuriser. Après, nous avons tout un travail assez important et exigeant, le pape.
quanto saranno l'isolana risponde a chiama all'aiuto lampata da Aiecia, in Nigaruglia e Accini, ognuno di Ciasoia. Quanto può ritirare, per esempio? Si può dare, non lo so, in 50 euro, maximum no, siamo vuciati anche noi. Rendete conto adesso vista il mondo intero. Di già, Giroso, Macron, voilà, et tu rends des services. Et il va 15 jours après en Corse pour bien dire je ne vais pas en France, je vais en Corse. Est-ce que le président de la République sera là pour accueillir le souverain pontife le jour de son arrivée? Écoutez, normalement... Une autre inconnue demeure, celle de la météo. Espérons que le 15 décembre, elle se montrera plus clémente qu'aujourd'hui. Sachez que les équipes de France 3 Corse Via Stella se mobilisent. Dimanche 15 décembre, vous pourrez suivre la visite du pape en direct sur notre antenne numérique et sur Via Stella. Allora, Papa in Corsica di un avvenimento talmente, vi aspettava di un affare simile? Allora, non mi aspettava mica, ma spera sì, spera sempre che un personaggio di suo livello qui possa venire in Corsica, a Aiecia di Corsica, e penso di no per la società corsa sana e un evento maggiore, è storico. Cosa ne aspettate di questa visita? No, so che ne aspettiamo noi di maniera collettiva e a Aiecia di no, di fare che questa venuta di Baba ci aiutasse a costruire una Aiecia nuova, dello spirito di Vangelo, infatti. E penso che il lavoro che l'ha fatto il cardinale, dopo che è giunto qui, è un lavoro in questo senso qui, un senso verso una Aiecia aperta, una Aiecia allegra, perché spesso la gente ci rimproverano di essere tristi di Aiecia. Infatti il nostro Baba e il nostro vescovo sono di questi di si predichi, gli piace l'allegria e la gioia. Per portare la parola giusta di un Signore, questo mi ha fatto scopo. Allora, le relazioni di sto Baba, giusto appunto, non tale affare sociale, piuttosto progressista, si sente che si di noi non ha questa maniera di vedere l'affare, ma non per esempio i migranti, per esempio, l'opposizione possono essere spiccare in della società. Che ne pensate? Ma so che parecchi anche pure i cristiani, i cattolici, non capiscono mica sempre il discorso di Baba non ha suo soggetto, e si capisce, ma noi cristiani non possiamo mica avere paura di nulla e di nimo. O siamo cristiani, per i cristiani abbiamo la fede, e la nostra fede è un puntillato nella parola di Dio, e la parola di Dio è di una più di paura, questo è il centro di discorso di Cristo, o allora siamo mesi cristiani. Allora si può capire in una certa maniera, ma di noi ci riflette la logica e la coerenza con il Vangelo. Questa maniera di pensare di Baba, poi intanto chi crede non è conosciuto con solo Baba, di che di noi che bada questa volontà di ingaggiarvi anche più in Aiecia? E penso che ha avuto suo peso, quando è stato eletto nel 2013 e quando l'ha aiutato a fare a Oburtello di Vaticano, già di sapere che lui ha scelto come nome Francesco, già dava una strada. E poi dopo a sua maniera di parlare, e poi gli anni che sono venuti dopo, i mesi e gli anni, hanno confermato, hanno assicurato questa visione di una Aiecia aperta, che Aiecia, il Baba un po' mica andà contro il Vangelo. Un po' mica andà, la sua parola è la parola, in mio caso, uso avviso che conta, è ciò che l'ha da dire il Vangelo, ciò che lo dice il Cristo. E il Cristo dice, aprite, spartite, fate UE, allora il Baba un po' mica andà contro questo. E non c'è certe questioni di società, per esempio a fine di vita, a più un'epoca di posizione, capite che i nostri baruttiani non capiscono mica la sua posizione? Ma il Baba non è mica nella logica di un mondo, non è mica un discorso come il discorso di un mondo. Il mondo cambia. E muove cambiano. E spesso le posizioni di certi gruppi, di certi elementi della società si vedono e muovono, e mica qualcosa di fondo. Aiecia un po' mica essere contro la vita. Aiecia ha da seguire il discorso, come ha detto Nanzo, ha da seguire il discorso di a parola di Cristo, e il Cristo ci insegna a rispettare la vita, tutta la vita. Sicuramente che nel mondo d'oggi
a parola di Aieja si impeta a d'altre maniere ribissa e beh di noi, ma Aieja non è mica contro, ella ha da dire a parola di Cristo e poi dopo ci ha discutato, ci ha scambiato le idee, siamo mica qui per impone un'idea, siamo qui per partecipare al dibattito generale della democrazia. Avremo visto in adesso Zapping che sta visita e aspettata da quasi tutto il mondo in Corsica, ma per se Francia e orti in continente, certi non avete mica di stessi occhi, diremo, con lo stesso sguardo, posto che il fatto che il Baba non andesse mica a Notre Dame e che lo venisse qui in Corsica, fa già sai parlare a capire. Beh, sicuro, ma di parlare è bene, a me mi scommuove mica, è bene di parlare. Di comunicare, è bene di comunicare, sempre vero. Sappiamo che Papa Francesco ha la primura ed andare alle periferie. Questo sappiamo, l'ha detto da voi alla lezione, ed andare nei luoghi giughi, nei luoghi un po' scantati, e più che la Corsica come paese scantato. Dunque, bene qui, diciamo, per la grande riunione nella tradizione popolare, e di no, perché nessun Papa ne mai vinto in Corsica, e di no, perché la Corsica è nel Mediterraneo, e di no è un'isola, e di no è un luogo scantato. Non temete mica, posso dire di no un capo di Stato, o Baba, a recuperazione politica, non sta polemica. Sicuro, ma il fatto che lui indici qui è un fatto politico. Non c'è mica la paura della politica, la politica è un bel affare. Quando Cristo pia posizione ai suoi tempi, è una parola politica. La politica è bella, la politica. Sì, perché il nostro cardinale è appena politica assai, direi. Sì, ma abbiamo una visione della politica che è un po' stramba. L'avete fatta voi la politica? Io l'ho fatta, sì, ma la politica è desse al servizio di un comune. E quella è la politica. Non mica di carriera, è desse al servizio di un comune. Dunque, che le siano gli eletti, che le siano i preti, i vescovi, i cardinali, il Papa, siamo tutti impegnati nella politica, della società. Parla di popolo, per esempio, a senso cristiano, ma a senso politico. Parla in lingua corsa, per la messa che si capisce nel mondo usano. Diede un'azione politica. Sicuro. Ma nel senso della parola. E la differenza tra politica e la politica. Tra politica e politica. Sicuro che un cardinale o un vescovo ha da dire una parola pubblica e una parola pubblica è una parola politica. Del suo senso qui, mica del senso della politica, non fa mica politica. E lo dice ciò che lo dice il Vangelo. Allora, l'hai detto prima, una delle ragioni della visita di Papa Francesco in Corsica è di studiare con la religiosità popolare in Mediterraneo di un nostro sguardo di un mese. E per parlare di qui, la nostra invitata Angiolina Antonetti e di noi il nostro giornalista Jean-André Marchiani. Buonasera. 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 Ringraziabile con noi siete voi di noi professore di corso di mestiere, ma di noi dottorante all'Università di Corsica ed è lavorato nella religiosità popolare in Corsica e ne da parlare di maniera precisa, ma prima Jean-André, il cardinale parla di laicità a Corsa, cosa vuole dire? Prima ci vorrebbe forse arramintare ciò che è la laicità, alla corta di semplicemente a spiccatura tra religione e la società civile e di bere che abbiamo sempre un rapporto appena particolare qui in Corsica con questa parola custi. Per un detto non sono mica scarse viure nell'isola in dove si può bere eletti più o meno importanti di tutte le famiglie politiche da dritta, ma anche abbastanza per i nazionalisti, piazza in foto con preti, cura, obeschi, certi eletti si vanno anche filma, portando un santo o una statua per le vesti religiose, in Corsica di qualcosa di quasi abituale, ci spiegano i specialisti di questa tematica, sentite. Il y a une cohabitation naturelle, je dirais, avec la participation des hommes politiques à toutes les cérémonies, à tous les événements religieux, mais aussi parce qu'ils sont attendus là. Donc ça prouve que la société serait surprise de ne pas les voir en fait. Ce que j'ai perçu, c'est aussi une forte présence du sacré dans le monde politique, que ce soit dans les discours, avec la présence de la figure de Dieu, parfois dans les expressions. Alors on sait que dans le corpus
corpus de proverbes corses, notamment, la religion est très présente, mais les élus s'approprient ce corpus et emploient ces expressions, notamment dans l'hémicycle de l'Assemblée de Corse. Donc ça, c'est assez significatif. Et on voit apparaître des figures du sacré, à la fois du sacré religieux, mais aussi une sacralisation de l'identité, notamment par exemple la sacralisation de la figure de la Corse, associée souvent à la Vierge, donc à sa sainte patronne. Et donc voilà, on a vraiment cet imaginaire qui est mélangé entre religion et identité, preuve que voilà, la religion fait partie de l'identité corse. Allora di sala egida appena speciale ne parlava anche Uesco Daiaccio e cardinale François Xavier Bustillo che rambidado a una conferenza all'Università di Corsica d'ottobre scorso, dice quello che da poi che le qui di andato a beneisce battelli, avviò, bastimenti pubblici, ha anche dato colpo inisio i barretti aperti di Ualo che la sia per lo Sporting o per la SEA e anche l'abitudine di vedere a Giorgio Nigoli Notre-Dame de Lourdes beneisce un'armata di persone a moto ogni anno, sempre secondo il cardinale ci sarebbero infatti parecchie maniere di campare alla Egida secondo la storia di un territorio e di un popolo e che quello che è in ballo in Corsica sarebbe a più giusta, capace di essere anche forse sportata in continente. Un altro elemento che fa che la Egida isolana è così particolare sarebbe forse il peso che l'hanno i gonfraderne qui in Corsica, sono di 80 per presso dall'isola con più di 3.000 gonfradelli aududale. All'origine queste gonfraderne sono piuttosto larghe, in carica di questo punto di va appena allea tra il religioso e la società in uguale integrate, ogni gonfraderna ha uso santo, a soieja, uso simbolo, ma tutti fermano al servizio di Aieja e di Aveda comune. Alors, Giulio Antonetti, di qui abbondanza di religiosità popolare in Corsica? Allora, difatti è bradiche di religiosità popolare si duegliano all'orlo di zone di guerra che hanno a religione e per lo Stato. Infatti sono pratiche che si arrivano al quadro istituzionale della religione, ma che sono assai più libere, perché sono tradizioni che sono trasmesse a bocca, dunque sono un dominio di l'oralità e soprattutto emanano al popolo. Allora, la Egida caccia la religione di un pubblico. Do spazio pubblico, parlo di un spazio. E di varie pratiche di religiosità popolare, investiscono sul spazio pubblico. E c'è parecchi affari che sono stati detti qui, dunque, da un giornalista e poi da Serena, che sono interessanti, di che soprattutto ce la pensano in modo di tradizione. Si tratta di una tradizione, ma non senso mica qualcosa che esistia a un momento dato e che faceva parte di un passato, una tradizione di un presente che è più esoraica nel passato e che campa oggi, voglio dire che il popolo oggi sceglie di muovere queste tradizioni qui perché chi risponde a una desolatezza di un quotidiano. Di più culturale che culturale? Tradizionale? Allora, attenzione, infatti non è mica di più culturale. Penso veramente che è più culturale, ma si arriva non un quadro istituzionale che è la religione. E sono fatti religiosi, dunque, e qui a questo momento allora c'è una parte di culto, bella sicura, ma c'è una parte tradizionale e identitaria di noi, la idea, il fatto di aderisce a una pratica, a un gruppo e riconoscersi in un suo gruppo. Ma c'è qualcosa che è assai importante, mi pare, in queste pratiche qui, c'è forse un qualificativo di un collettivo, sono pratiche che sono collettive. Per voi, Prete Bertoni, è più culturale che culturale? O no, ma questa maniera di dare o culturale è una maniera, scusate, più continentale che a corsa. È a tempo culturale e culturale. Non c'è mica una tagliatura tra le due. E questo è il nostro problema e questo è della società d'oggi. E che vogliamo o bianco o nero. Invece che in Corsica, del Mediterraneo, ha un pensamento tradizionale, ma il nostro pensamento è un altro verso. Voglio rivedere di noi una definizione di laicità. No, la laicità non è mica speccanza tra Aieja e lo Stato. Lo Stato permette a tutti, dello spazio pubblico, di esprimersi. Le sue idee politiche, filosofiche,
religiose, culturale, musicale, e questa è la vera laicità. So che si basa oggi in Francia non è mica vera laicità, perché infatti ci vogliono credere che se tu credi in Dio, che lo sia Dio di cristiani, di musulmani o di ebrei, se tu credi in Dio non puoi mica parlare nello spazio pubblico, non è mica vera. Lo Stato ha il dovere di garantire a ognuno la possibilità di esprimersi senza imporsi. E questa è la laicità. I confratelli sono laici, ma non è mica parola alla stessa definizione che la laicità di Stato. La Chiesa, il laico è battezzato. E questo è il laico. C'è due categorie di persone della Chiesa, ci sono i laici e quelli che sono ordinati. I preti, i vescovi e i diaconi. Là ci sono laici, partecipano alla vita della Chiesa, costituiscono il corpo di Cristo che è la Chiesa. E perché un greco laico vuol dire il popolo. Vuol dire la parola, il senso della parola cambia. Ma perché le parole cambiano, ma ci arriviamo alla legge di laicità di Francia, non è mica questo al principio. Al principio è di permettere di creare un spazio di tolleranza mutuale in cui ognuno, che tu sia credente o mica, ognuno che lo può esprime le sue idee e campare senza essere costretto dall'altro. E questa è la laicità. Ma sta laicità all'uso corso, il cardinale dice che il parle de génie corse, il parle de modèle à exporter, ma un po' un problema per lasciare religione in Corsica di noi perché fa dire il cattolico qualcosa di prepudente. Mais c'est ça qu'il faut éviter, justement. Précisément, moi, la laïcité que je voudrais défendre, à titre personnel, mais je pense qu'on pourrait partager ce discours. C'est une laïcité, comme dit le cardinal, décontractée, décomplexée, mais en même temps qui ne rejette personne. C'est ça. Après, qu'il y ait des traditions, je dirais, multiséculaires, qui soient fondées sur les traditions catholiques ou chrétiennes de manière générale, c'est un fait, mais ça ne doit pas exclure les autres expressions, y compris l'athéisme, par exemple. Le génie chrétien, c'est précisément ça. C'est d'avoir été à l'écoute de toutes les expressions, y compris païennes notamment. Hein, quand là je vois sur vos images la granidua, il n'y a pas de meilleur exemple d'intégration d'un rite païen dans le cadre de la religion chrétienne que la granidua, hein, entre autres. Il y en a d'autres sûrement, mais c'est le plus manifeste, le plus impressionnant. Et donc je pense que l'Église a un rôle à jouer en Corse, mais de manière générale dans la société occidentale et mondiale, au niveau de l'ouverture. D'ailleurs, c'est ce que nous conseille le Concile Vatican II. Hein. Le Concile Vatican II nous appelle à nous ouvrir aux autres expressions religieuses. C'est ça le dialogue interreligieux, l'œcuménisme. Et donc, nous, on peut, et on le fait déjà, dans le cadre de la Corse, de l'Église de Corse et de la société corse en général, nous ouvrir, non pas pour opérer un syncrétisme de mode, parce que c'est ça aussi, hein, c'est à la mode aujourd'hui de tout mélanger, Bouddha, Jésus et toute cette famille. Mais c'est pas ça, c'est pas le syncrétisme qui est important, c'est le dialogue. Ma su sta prebudenza e sta mossa religiosa, e noi può portare un rimpiego identitario. Sicuro. In corso si vede che c'è quanto un rimpiego identitario. E appunto, per me, io che sono stato confratello, sono sempre confratello, per me i confratelli sono un luogo di un pericolo, ma di no, di una possibilità di schiacciare sul pericolo. Parce qu'une tradition qui se vitrifie, qui se fige, c'est déjà plus une tradition. Dans toute tradition, dans toute identité, et je veux dire, notre problème dans notre société, c'est qu'on ne veut plus parler de l'identité, sinon les identitaires. Mais on a à parler de l'identité, on a à réfléchir sur l'identité, avec à nouveau frais, bien sûr, mais avec toutes les études qui ont été faites, et puis en dialoguant. Mais notre problème, il est là. Et si on ne comprend pas que dans l'identité, il y a un élément de stabilité, forcément, ou de racine, comme on voudra, et un élément de mouvement, et que si on ne tient pas les deux, il n'y a pas de tradition. Et donc les confréries ont tout intérêt à bien réfléchir à cela, et nous aussi avec eux. Hein. D'ailleurs, nous les prêtres, on est invités à les former sur ce problème-là. Le problème de la transmission. Qu'est-ce qu'on transmet? Des gestes figés qui n'ont plus de sens? Non.
La Granidois, ou le Catenaccio de Sartène, puisque j'ai été curé de Sartène pendant 3 ans. On peut le revisiter et lui donner du sens pour aujourd'hui. C'est ça la tradition. Allora, Giulio Antonetti, non qui parla di gente che entrano in queste confraterne per via di vita in comune, di certi valori di spertire e che cominciano per credere e poi infine per avere. Cos'è la differenza? Allora, avere di quantunque qualcosa da sei più intimo, di una relazione proprio personale che abbiamo con il divino e siamo, voilà, di qualcosa di evidente, una persuasione per la persona. Invece che il greco di assai più culturale, spesso grimo, allora crea di accettare qualcosa come vero o che può essere vero. E spesso di trasmesso da, giusto appunto, da un'educazione religiosa o da tradizione. E dunque, sai, qui quando parlo giusto appunto di confratelli, perché dunque, durante la mia inchiesta abbiamo un lavoro di ricerca, ho interrogato parecchi confratelli e parecchi dicono che a principio entrano in una confraternita per fare giusto appunto un gran paese di tradizione, perché chi usa paese di amore, eccetera. E che non creano mica, dicono quelli, non creano mica, faccio bene la tradizione perché la tradizione è corsa di religiosa. E poi tutti dicono che a capo di una stonda, con sembianza di pietà, che lo può essere collettivo di noi, toccano a ve e capiscono ciò che le ave. Dunque c'è una trasformazione e infatti sono i rituali di religiosità popolare. Vorrebbe quantunque reagisce a ciò che può agire quando parlava dell'apertura di Adies di una, perché Adies non è mica sempre stata aperta e soprattutto non è pratica di religiosità popolare, perché chi è pratica di religiosità popolare è un continuo da magia a religione, non sono mica completamente magia, non sono mica completamente religione, dunque sono tradizioni che ci vengono dai tempi lontani e che sono giunte sino a qui perché facevano senso sicuramente per noi oggi e dunque ha fatto a Diesa assai interdetto in Corsica per esempio, ha interdetto un mentuato con un padiel, ha interdetto poco fa, d'altronde quello era il vescovo Brunet, mi pare che la crampe Mario de Biu, che un bolia Biu che non segni molto. Dunque, c'è quantunque un epoca di esempi di noi, vorrebbe giusto fare un esempio particolare di noi in Casinca, facciamo una barrada per la Semana Santa, tra Benzulasca e Biscoado, e siamo in pieno Guaresimo, e a mezza strada già restiamo per mangiare e bere. Dunque, tutta roba che non possiamo mica mangiare di regola durante il Guaresimo, e i bredi che hanno assai lavoro durante questo tempo, spesso facciano giunti di antero continente per aiutarli, e un anno è giunto dunque un prete di un continente. A due paesi, quando l'ho già visto, lampare grosse, i bastoni, eccetera, e lampassi non t'ho anche, tu dici, ma chi fate, siamo in pieno Guaresimo, non può mica va qui, e tutto il mondo l'ha appena risa, calma, di così di noi, bei d'un corpo e passerà meglio. C'è quantunque, ci può essere questa confusione di noi, anche dai nostri preti, chi hanno ricevuto questa educazione religiosa, che sono bagnati in questa tradizione e si vati religiosi attraverso queste pratiche di religiosità popolare. Parlava di religiosità popolare, di pietà, di confraterne di noi, sono capaci a far nascere a vedere in Corsica, forse anche più con il discorso di un prete, o mica? Può accadere, sapete, questi sono parametri che dipendono di tutto. Certi preti sono carismatici. Abbiamo un'epoca di preti oggi in Corsica e pure Vescovo, attraverso la figura di Vescovo o Cardinale. C'è gente che portano di più, ma vedete che si preti qui, quando il prete Constant la stasera parlava, non c'è una catena, non so più se era Z News, parlava di religiosità popolare, giusto appunto, lo dice pietà, ma c'è comunque una piccola differenza, parlava di quando è giunto un portuguese che l'aveva rilanciato a veste il corpo di Cristo, dunque con i wallachini e chi ha domandato a gente di fare gli altari a Pinuccia ogni quartiere. Questa è religiosità popolare, non siamo perché chi... Non si è mica da consente.
No, perché io basta da consento, ma... Sì, da consento con non, da un principio. Destroso. No, siamo qui per discorrere. No, è una forma di religiosità popolare, ma a vista di Corpo di Cristo è stata istituita a Iescia, e questa maniera di fare altarini, è a Iescia che l'ha istituita al Medioevo. Ma ti spiego. No, può comprendere. No, ma io voglio... Non vuole mica. No, scusa, no, ma per reagire davanti all'affare di credenza e di avere, è importante qui, La definizione di Iescia è chiara, la credenza è un movimento dell'uomo che cerca il sovrano. Cerca quasi intelligenza, anche tradizione, cerca il sovrano. Avere è il primo movimento, è Dio che cerca l'uomo. E avere si riceve. Non si cerca mica prima, si riceve. E dopo c'è una risposta. Qui avere cristiana, dico, la definizione di avere cristiano. Dunque avere si riceve. E bene che devo guardare dei confratelli, spesso, quelli che cercano ricevono. Quelli che non sanno mica che li cercano ricevono avere. E bene, l'ho visto parecchie volte, e avevo esempio, dei confratelli, in Bastia, in Calvi, in Sartè, ricevono un segno preciso di un sovrano che si vuole manifestare nella sua vita. Questo è ciò che la dice a Iescia. E poi è bello ciò che l'ha detto prima. Certi preti non hanno mica capito tutto di questa religiosità popolare, o non hanno mica vissuto capisce. Oppure nei preti corsi, questa c'è delle cose, ma quella è la storia. C'è un certo tempo per integrare emozioni di Iescia e di noi che abbiamo ricevuto dai nostri vecchi. Questo è vero, che c'è un certo tempo per digerisce tutto questo e fa che lo ci sia un senso nuovo. Ma sapete vecchi, se volete dire il Concilio di Vaticano II, la religiosità popolare è uno dei punti di trasmissione di avere, di noi. Abbiamo parlato di un uso durante la nozione di laicità prima, laicità francese, diremmo laicità all'uso corso, ma c'è un buio anche giuridico perché non si sa più ciò che è fuori di legge e ciò che è legge. Come si può spiegare oggi? Abbiamo visto per un detto in continente un tribunale amministrativo che ha domandato di cacciare una statua da un centro per un detto e che in corso non esiste mica. Non esiste mica perché mi ripeto, fa parte di un nostro quotidiano, sono le nostre pratiche e siamo stati bagnati qui dentro. Dunque non c'è mica per la popolazione corsa in generale, non c'è mica pensare che una statua si pie in Cheruggio o che lo sia un crocifisso, non va sempre parte di un nostro paesaggio. Dunque. Allora, questa religiosità popolare di una maniera di rispondere a una società che traccia schiattata contro l'Unione Europea, dice Radio, crede che di qui o di adesso, no, al di là della Chiesa che può portare ora di noi. Ma c'è una cosa che non capisco mica, perché vogliamo mettere, parlo di confraternite, e confraternite non sono mica fuori di Iescia. A un certo momento hanno fatto credere e qui non è mica un prete che parla con un fratello. A un certo momento quelli che facevano le ricerche o facevano l'articolo hanno cercato di far credere che la confraternite era un contropotere. Non è mica un contropotere, è un contrabbeso. È un altro affare. Contropotere vorrebbe dire che non siamo mica andati a Iescia, siamo contro la Iescia. Se non andiamo alle corte. No, la confraternita già per esistere, una confraternita ha bisogno di un suggello di UNESCO. Senza il permesso di UNESCO non c'è mica la confraternita. Quella è una. Ma sono mica sempre stati visti da un Bonocchio, da Iescia. No, mica vero. All'epoca di UNESCO de Germain, per esempio. Ma ma se non regoliamo ai tempi di prima, come no, d'accordo, ma voglio dire che le confraternite sono nate da Iescia, per essere al servizio di Vangelo, per essere al servizio di Iescia, di uso discorso. Siamo chiari mica? Quando non avevamo la processione, la prima parte qual è? O Cristo o è Buddha? È un professore che parla. È un professore che parla. No, capisci? Hai capito? No, ma secondo me non si può mica pensare questa mossa magnifica di confraternite fuori di Iescia. Un partenario, in fin di conto, fa parte di Iescia. Faceva parte di Iescia.
Dopo ci sono le tradizioni popolari che regolano come la ranidua, ma che sono state integrate nella liturgia di Aiecia. Sono state integrate a forza di Aiecia cattolica ed che ha saputo sempre a lo lungo dei secoli integrare pratiche pagane o altre nella sua liturgia e questa è la forza. Poi abbiamo anche altri strumenti, perché chi dirà in maniera idonea in noi. È sicuro. Perché senza queste tradizioni erano più pudente che il scritto di un libro di Chiesa, che in Corsica, come in Dastro, non sappiamo mica lì, allora è d'accordo che la liturgia e poi tutto il messaggio di Chiesa, di iconografico assai per essere portata di un popolo, ma in tutti i casi ha sempre fatto a pinuccia di noi a uso capo. E chi si arriva nel quadro religioso, perché di questa maniera la religione cattolica in Corsica di una matrice culturale sicuramente, ma culturale assai di noi. E di vero che è difficile per noi di staccare lui, perché non abbiamo mica coscienza, non abbiamo mica di un'evidenza per noi che la Gesù sia continuità e che è pratica di religiosità popolare si pieno di noi, allora lui di tutto questo e che le permettono soprattutto una coesione sociale. Dice denanzo che risposta giusto appunto. A me mi pare che la prima risposta di quella che sono pratiche che fanno muovere la popolazione, che fanno muovere la gente insieme. Dunque c'è veramente un spirito di solidarietà e di coesione, di collettivo e di aiuto e di fraternità. Ma è un discorso di Vangelo, scusate, perché di viaggiare insieme è ciò che l'ha fatto Cristo, è ciò che l'ha insegnato Cristo, di viaggiare insieme. Non si è mai a un riposo. Guardo l'immagine di Aranidua. Aranidua, sappiamo, è un rito antichissimo, pagano, antichissimo, che si trova in tutti i continenti, con forme diverse, ma si ritrova. Ma la religione cristiana è integrata nella sua liturgia o a paraliturgia, come lo si dice. Ma a ogni secolo, a ogni epoca, secondo i bisogni, Aranidua ha sensi vari. Oggi chi sarebbe Aranidua? Come spiegasse che perché facciamo Aranidua oggi? Che senso ha? Se non è quello di viaggiare insieme e di vattolla. Se non è mica quello. Di vattolla girando con Cristo. Se non è mica quello Aranidua oggi. Chi sarebbe? Di rivedere senza capisce il senso di ciò che l'hanno fatto i nostri antichi, giusto per un viaggio identitario di arrivare a ciò che l'hanno fatto i vecchi. Ma c'è chi facendo così, appunto. Parecchi. Di un senso. Ma un senso che non porta mica a vita. E perché? Di a vita della comunità. Dunque, di va corpo. Di va il corpo di Cristo oggi, ma mica nei secoli passati. Se la tradizione ha sempre lotti girati verso i secoli passati, allora non può mica viaggiare. La tradizione può avere un senso oggi, perché c'è già un pericolo di un vanadismo. Perché è quello di noi, perché ci caschiamo spesso. Se è giusto fare un atto culturale, staccato di ricerca dell'uomo, a ricerca dell'uomo e di ricercare il divino, di ricercare il senso della sua vita, la sua piazza nell'universo. Se è giusto fare una processione, per me Aranidua non è mica una processione, il Gadenaccio non è mica una processione, semplice. E la processione del corpo di Cristo è una processione, la processione di Santa Maria del 15 agosto è una processione. Per me Aranidua e il Gadenaccio sono strafari che una processione. Si yoga queste due manifestazioni culturali e culturali, si yoga tutto il senso dell'umanità e della sua piazza del mondo e dell'universo e la sua relazione al divino. Quando era curato di Sartè, il primo mi hanno detto che guarda, c'è un scandalo, parlano, dicono, un piano è votato, si buttano, mettono la musica e così e qua. Ha detto, mi daremo. Poi ho capito. Un mese dopo abbiamo fatto una riunione con i confratelli e mi hanno detto, allora, hai visto, non c'è più rispetto, non c'è più rispetto. E ha detto che ha detto, ma il Gadenaccio non è mica una processione. Il Gadenaccio è il dramma dell'umanità, è la tragedia di Dio che si è fatto uomo. E se Dio che si fa uomo non passa mica a mezzo ai nostri peccati, a ciò che noi siamo noi,
mica pas condannare, ma pas salvare tutto, tutta l'umanità e tutto l'uomo, allora non serve a nulla di va al Gadenaccio. Il Gadenaccio è qui per mostrare ciò che è l'opera di Dio a mezzo all'uomo, ma di maniera fisica, di maniera fisica. Ma può essere che certi avvaggiano senza conoscere il Vangelo, ma con lo stesso scopo. Ma non faccio onda questa. No, perché quando tu fai una canidua, quando tu fai un cadenaccio, non c'è mica un discorso per accompagnare. Il n'y a pas le mode d'emploi, non serve a nulla. No, è di campare a un momento, di risente a un momento di addobbarsi sana, perché da nostra religione non c'è mica, non si spiega mica l'anima da persona fisica. Sono i greci che hanno inventato le dualisme. Les judéo-chrétiens ne font pas de différence. Il n'y a pas de différence entre le corps et l'âme. C'est un tout. C'est ça la granido, en fait. Hein. Et quand on fait le caténage à Sartène, en fait, on rentre de plein pied dans cette corporéité et cette spiritualité. Et il n'y a pas de différence entre les deux. On joue les deux. Siete appassionati come sempre ed è parlato di Igo Fratelli e andiamo a parlare ora ma voltando alla sua storia se non ci siamo mica sbagliati non si sa mai di ora di memoria. So oramai una ottantina in corsa, certe vecchie di più di 5 secoli, con fraterne sono rimbivide per un più e si erano spente dopo la rivoluzione francese o dopo la prima guerra mondiale, spirito di fede, di cultura, di solidarietà, le muette. Oggi sono viste come un partenario facendo parte di Adiesa e Corsica, anche così un fu mica sempre stato un caso, in del passato, Lionel Luciani e Pierre-Marie Delafoat ci porta in de memoria. À Casamacciole, la Santa d'Uniol, une fois de plus, aura été le rendez-vous de la ferveur et de la foi. Ils sont tous là en ce jour saint entre tous, les hommes, les garçons, tous de noir, vêtus ou de vert ou de pourpre, suivant la confrérie à laquelle ils appartiennent. Toutes les confréries sont là. Nu-pieds, aubes blanches, les hommes défilent derrière la Vierge, un cierge à la main, puis sur la place du village commence la lente et lancinante granitola qu'entrecoupent les versets du Dio Vissal Vergine. La semaine sainte, voit se multiplier dans toute la Corse offices et processions. I confraterni in Corsica hanno sempre avuto parecchie funzioni, religiose prima, posto che erano in carica di un mantenimento di un intimo pietoso in piedi e paesi. Sociali di no, visto che l'aiuto dei poveri era uno degli scopi maggiori di sta culti. C'est un peu le style des corporations. C'est un peu une espèce de contre-pouvoir, de syndicat. Les confréries, c'est le début des syndicats. Vous avez les confréries des charpentiers, vous avez la confrérie des maçons, vous avez les confréries des agriculteurs. Chacun avait plus ou moins leur fameux saint-patron. Elles eurent une influence capitale. Elles réunissaient des hommes de différents milieux. Elles favorisaient la pacification des esprits. En un mot, elles contribuèrent à une certaine idée communautaire. On a toujours connu ça et on continue à perpétuer ça sans trop savoir quelle est l'origine. Hein. On continue ça. C'est le respect d'une tradition. C'est le respect d'une tradition. C'est avant tout le respect d'une tradition. Le cérémonial, on l'a connu et on le perpétue. Un soir de procession, de vendredi saint à Bonifacio, un touriste près de moi a eu ce mot. Cela me rappelle les sectes du Moyen-Âge. Je ne pense pas que ce soit des sectes, mais des confréries, en quelque sorte, je dirais un ordre laïque dans l'Église, et à travers leurs chants, à travers justement ces airs qui remontent, d'après certains spécialistes, au temps de Gênes et même plus loin, on sent là vraiment une vie de foi. Elles avaient pratiquement disparu entre les deux guerres mondiales. Certaines se sont reconstituées. C'est le cas à Pianello, qui a fêté récemment Saint-Pierre.
À Gonfraderne, aux Antissimos Crucivis, se reprend une longue tradition, celle des confréries. Les premières sont signalées en Corse dès le XIVe siècle. Leur rôle était essentiellement religieux, d'assistance spirituelle et temporelle. Il y a toujours eu des confréries. Et donc, dans chaque commune, il y avait une confrérie. Mais à cette époque, les confréries, c'était plutôt des mutuelles. C'est-à-dire que notre confrérie, à nous, par exemple, en Zala, consistait en ceci, c'est que chaque famille versait chaque année 10 francs. Mais elle avait droit à la messe gratuite, lorsqu'il y avait un enterrement, et au cercueil gratuit. Le rôle n'est plus le même. Le rôle maintenant, c'est de continuer les traditions, nos chants traditionnels. Gli anni 90 di suo secolo marcano la sua rinascita sotto tutte le sue forme tradizionali, il canto ed l'abito. Le blanc, c'est en conformité avec le message du Christ, avec la pureté du Christ. C'est ce qu'on doit tendre à cela. Enfin, on n'y arrivera peut-être jamais, c'est évident. Et ensuite, le bleu, pour ce qui nous concerne, c'est la couleur de la Sainte Croix. Alors, évidemment, suivant les confréries, ça se modifie. Lorsque la confrérie est dédiée à par exemple, un saint martyr, eh bien, la couleur sera rouge. In paesi di sapievi sempre più spopolati, l'attività da confraterna può permettere di intrecciare i levi persi tra gli enti e ad uniscili intorno alla sua memoria comune. Pure la domenica certe volte c'è la messa, faceva poca gente, ma oggi quando hanno visto sta affiscio che lui c'era una messa cantata in polifonia, la gente sono giunti a mare da tutti i paesi e questa così rimette come dicevo prima, oggi rifaccia rinascere a parrocchia, rifaccia rinascere un paese. Ce matin, à Piane, 23 confréries de Corse ont répondu à l'invitation de la confrérie Saint-Antoine-Abbé. Ce rendez-vous annuel est devenu un moment d'échange et de partage pour ces laïcs qui participent activement à la vie de l'Église de Corse. Les confréries œuvrent en faveur du renouveau de l'Église. L'île en compte plus de 70 aujourd'hui. Monseigneur Jean-Luc Brunin ne peut que s'en féliciter. C'est un très beau témoignage que les confréries donnent d'une église vivante, priante, chantante, marchante. C'est une église en marche, c'est pas une église en panne, l'église de Corse. Alors j'espère que beaucoup de jeunes diront mais j'ai envie de servir cette église. Noi confratelli corsi facciamo un engagement solennemente con l'aiuto di Dio a pregare per il vescovo di Roma, il Papa Francesco e i suoi successori. Abbiamo parlato di un ruolo di abbondanza di queste confraterni, di perché di noi, secondo voi, il Papa ha voluto in Corsica per via di questa vitalità? Penso che sì, perché in più ci hanno inteso Mudia quando eravamo in Roma al Cardinale, ha capito che i corsi non parlano mica piano piano, parlano forte, vogliono partecipare alla vita di Aiesha. C'era qualcosa che va a mercato quello giorno? E questa è una manifestazione di gioia dall'Eglise quando ha chiamato il nostro vescovo. Tutto il mondo si è girato per guardare, anche il Papa ha fatto una piantata, ha detto che si basta qui. E dunque il popolo cristiano di Corsi ha manifestato la sua gioia per questa elezione, per questa scelta di Papa. E è vero che noi i preti e i Corsi di maniera generale c'è una sfida per la religione, ma di noi per la società sana, queste confraternite. E come l'ha detto uno di Azara, quindi un confratello, è tradizione che si tramandano se le vogliono campare, cioè adattarsi al mondo delle campane. Ai tempi passati i confratelli aiutavano a enterrare i morti.
Pagavano le gasce, pagavano la gera, pagavano una massa affari. Oggi non c'è più questo bisogno qui, ma c'è un'altra maniera di manifestare per i confratelli la solidarietà e il senso di comune. E questa si chiama religione. E questa è la religione, infatti. Il senso di comune, ma il senso di comune sotto l'occhio di divino, in noi. C'è una doppia dimensione al nostro livello, poi da noi al divino. E qui penso che a forza di aiuto di corsi dall'insieme, a forza di aiuto di corsi, e qui tutti queste donne che sono pigliate in a manifestazione di confraternità. Voi che siete, voi che erate professore di corso, c'è l'aspetto della lingua che è prodotto assai da se confraterne, quindi è importante ce la tende e ce la sviluppare, forse anche concerne questi? Sigur. Solo che, giusto appunto, sono spazi dove lo si sparte e dove lo si crea un nome giù di noi. Dunque, basta bulella in noi, perché non si passa mica in ogni luogo di stessa maniera, dunque sicuro che sono compagnie, dunque sono luoghi d'appartenenza e se lo si decide di parlare corso e spesso non sappiamo, si crea un nome attraverso queste compagnie. Quando lavorate di professori, noi ne parliamo solamente con i scolari di religione, di religiosità. Faccio parte, siamo insegnanti, era insegnante di lingua e cultura corsa. Il fatto culturale corsa è religioso. Dunque, questa è tradizione corsa che sono fuori di un amico un cabadoglio con certi scolari, per esempio, come in continente, per un detto? No, perché due lo si fa. Io non ho mai avuto insegnato 15 anni in collegio, non ho mai avuto nessun problema con i miei elevi da sapere qui, al contrario, ho avuto sorprese magnifiche, perché è sempre un dialogo e dunque di un'apertura e io dicevo sempre ai miei elevi, facciamo mica religione, facciamo cultura, quando poi come si passa? Dunque nelle scuole c'erano musulmani, c'erano quelli che criano, quelli che non criano mica, di noi, da parte di cristiani o di musulmani. E tanto c'era una presa di coscienza che giusto appunto a suo livello qui c'erano assomiglie anche attraverso queste religioni che non sono mica opposte, perché sappiamo che una laicità appaggiata. Di completamente e di essere inclusivo finalmente. Ma ringrazio Angiolina Antonetti, ringrazio Igor di essere stata nostra invitata. Ci vedremo forse per alcuni dei dicembre in France 3 Corse via Stella. Speriamo. E dunque ringraziamo a voi Pier Bertoni state con noi perché siamo attaccati alla tradizione e una tradizione in questa missione di andare a sapere di più dal nostro invitato. Oggi a voi di Calvi, abbiamo detto, e soprattutto a Gidadello, l'Oradorio, Sant'Antone e tutto il circondo ci siamo andati. Ci siamo tramutati per di Avalagna e i vostri luoghi galvesi e per principio siamo andati in un luogo che conoscete proprio che ci è dato un pezzo di vostra vita prima, al collegio Jean-Félix Orabona e Galvi, ci siete stato professore di corso parecchi anni, qua parecchi idee li tengono assai stonde passate con voi in mente, di un caso di vostro nipote Jean Do, che ci ha spiegato che professore era, dicendo che non era tanto stunato quando poi è cambiato di vita dopo. Tous les élèves qu'il avait, par exemple, le tutoyaient, l'appelaient Pierre, c'était pas Monsieur Bertogne. Donc bon, ça plaisait pas à tout le monde, mais ils nous traitaient d'égal à égal. Et il a toujours eu ce respect de tous les jeunes du collège de Calvi. Et puis il était impliqué dans l'éducation, on va dire dans l'éducation nationale, mais dans l'éducation, la vraie éducation. Il nous transmettait son goût de la culture, son goût de l'histoire, de la musique. On faisait des ateliers de chant entre midi et 2. Il nous apprenait les chants traditionnels, la padier. Une fois de temps en temps, il nous apprenait un kyrie, même si ça n'avait pas trop sa place au collège de Calvi. Ce changement de vie, quand on me l'a annoncé, donc il y a un petit moment de stupéfaction, ce qui paraît logique, mais ça ne m'a pas surpris. Voilà. Je trouve que c'est clairement dans la continuité de ce qu'il a toujours été au sein de la communauté.
Dopo il collegio abbiamo attipato per la cittadella e più precisamente nella cattedrale San Giovanni di Galvi, di quella che poi è diventato diacono in un primo tempo in 2020 e di quella che abbiamo scontrato a un'altra galvese di Geppo come voi, un'amica voi che vede conosciuta in un mondo associativo dopo il collegio e che dia anche la presentazione per la vita di Abarrotia di Galvi. Quelli che conoscono noi hanno sempre pensato che era fatto per essere brede. Non è stato studiato. Siamo stati studiati che aspetti tanto per fare questa scelta, ma è una scelta personale e so che Dio l'ha chiamato un po' più tardi all'altro, ma per la religione era sempre presente. E qualche sia che gli piace assai a ridere, che gli piace assai a contare storie e a passare a girare con gli amici. L'amicizia è un punto assai importante della sua vita. E sortendo la cattedrale abbiamo continuato a nostro giro di quartiere di Cittadella, passando anche in due garudi della nostra casa, in due i simboli religiosi sono pareti, c'è anche l'oratorio della confraterna Sant'Antone Abade e poi abbiamo scontrato a quello che forse vi conosce più, ogni varetta che vede in nostra vita, Baudo come professore, è diventato professore anche lui, è diventato nostro collega, era con voi a confraterno, ha cantato come voi in due gruppi a Villetta e dopo tutto questo è soprattutto diventato uno dei nostri amici. Per me Pierre è stato veramente l'incontro a vita di radio, è più che un amico, perché è stato un fratellone, sempre quasi un babbo per me, che mi ha mostrato Diasso da seguire, mi ha rimesso in o cammino quando all'adolescenza non sapeva mica troppo che fa di vita tutto questo e mi ha fatto scoprire talmente affari, o canto, la confraternita, la soci, la cultura, la politica, l'insegnamento e quello che ha fatto so cosa io oggi giorno. Allora lei ha strato un bel pezzo e va seguita da Sinawa, sempre fidelis, ma se bien terra qui on se verrà mica breve, l'abbiamo mandato. Par contre, ci ha contato una piccola storietta sperando che i gabi di Aieja Gorsa e Monsignor Bustillo non sono mica davanti alla televisione. Una sera d'inverno in Calvi cercavamo a musarsi e a fare una magagna a Brede di Dando, che era o Brede Pinelli, e abbiamo cacciato, non l'abbiamo mica detto perché siamo alla televisione, ma abbiamo cacciato una vecchia statua e abbiamo fatto un corpaccio, abbiamo messo una statua in un presepio che era nella corte di Abarrotia sotto per fare una piccola magagna. Allora abbiamo fatto la statua, l'abbiamo messo in una banda, tanto aveva una banda e dunque abbiamo riso assai e ci è bolsuto anche a culare ante i muri di Abarrotia perché diciamo o Gadaro era radioso, dunque era radiosa chiave e dunque ci è bolsuto a culare dante un muro per fare su corpo a Brede Pinelli, abbiamo riso assai, ma è un uomo che conosce di noi belle canzoni, non ne dico mica di più, che è lo sa. Chi balancio? Vabbè. Bon, cosa vi faccio di gente tutte queste mi face piacere, sicuramente. Bon, sono tutti amici, poi mica parla contro me. Non è mica dimo. Allora facciamo mica passati, Non è mica dimo di vetti perché ne ho anche io come tutti, No, ma mi faceva assai piacere, bon. Sono mica stunati, sono cresciuti, Vi manca mica di essere professore? In una certa maniera sono sempre professore. Un prete quando è all'altare dice da portare un insegnamento in noi. Quando sono con i confratelli di Bastia o di Sartè c'è un insegnamento sempre. Fate anche un catechismo? Di noi, ma mica solo questo. A maniera di portare l'insegnamento è un'altra maniera, ma di noi si dice che si trasmette qualcosa. Siamo pastore. Questo è il senso di un pastore, è questo. Da strada, come ha detto Stefano, da strada, da aiutare, di stare assente. E che nella nostra società ci manca assai di stare assente. Vogliamo parlare assai, e a me mi piace parlare, è rimarcato, ma di stare assente è importante. Il mondo ha bisogno, la gente ha bisogno di essere ascoltata. Allora, a me era due giorni di l'epoca, quando era dei professori di noi, anche sgaiuffa a scuola, figliate. O primo anno
Tutte le 2 sere c'era una riunione, poi Wisling, e come va, e che no, i scopi, i puntelli, come va un corso di matematica, una lingua corsa. Cosa mi ha detto in corso, cosa mi ha detto in francese. Abbiamo cominciato a riflettere documenti, noi, in lingua corsa. Documenti per esempio non i greci, documenti non gli egiziani, non gli ebrei, non gli arabi, non tutto. Allora, Susi dillo, io studiai Pier Simon Poi. L'aiuta a scuola. Non è mica scambiato, mica... Ha girato male, Ma era bravo, ascoltavo mica. Chi ce l'ha detto? Ce l'ha detto per fare piacere, era bravo, bravissimo. No, cerca di così. Una croce. Io ciò che posso dire di queste qui, eravamo la prima generazione di scuole bislinghe. Abbiamo avuto una chance straordinaria. Eravamo 16 in scuola. Abbiamo avuto una squadra pedagogica straordinaria, c'era Bertoni, c'era di noi Madame Rossi, Madame Andreani, M. Barbolosi, M. Fuxia, enfin, ce n'era tant'altri, certi non ci sono più, d'altronde. E bon, dico qua per emozione perché chi hanno rappresentato qualcosa per noi e ci hanno portato assai. E francamente, no, ci hanno portato, come l'ha detto Jean Do Bertoni, una maniera di pensare, una maniera di vivere, una maniera di essere. E, enfin, so che forse non l'abbiamo mica reso come lo giuria, ma era importante per noi. Ma per me è quella la tradizione. La tradizione di trasmette, di tramandare quella cosa. E c'è un'espressione che dice non si insegna mica solo ciò che noi sappiamo, ma ciò che noi siamo di noi. E la trasmissione è questa. E se noi abbiamo l'esempio dei confraterni, perché io ho ricevuto assai dei miei confraterni, Sant'Antonio di Galvi, se noi abbiamo questo esempio dei confraterni, è un luogo preciso di trasmissione di qualcosa, mica di qualcosa di materiale, mica di una ave, ma di un essere. Questo è importante, penso. Quando poi ride l'evoluzione della società corsa, che è scambiata assai, il mondo di noi è scambiato. Con la droga, miseria, il razzismo, il rimpiego identitario, chi può dire a questa gioventù? Adesso che lo dice Cristo, un'api di paura. Perché tutte le generazioni, a tutte le epoche c'è stato qualcosa di goffo, di cattivo. Non c'è mica la paura di impittarsi ai problemi di un mondo. Se no stiamo sempre zidelli. E a Corsica, come tutti i paesi del mondo, a Corsica, la società corsa, il popolo corso, la Chiesa di Corsica ha bisogno di essere una società adulta, maggiore, mica una società di zidelli che si compiacciono del gioco, dell'illusione di zidelli. I sogni sono belli, ma non bastano mica a costruire una società. E dunque, ci ha francato bassa, ci ha città di impittarsi alle difficoltà della vita, ci le sarà sempre. Ma il Cristo ci dice un'api di paura. È così che la si basa la vita. Ci ha francato tutti questi bassi qui, senza teme i rischi. Sicuro c'è la droga, ci sono gente che sono malonesti, che fanno gatti a fare. Ma questo è sempre esistito, perché nei tempi passati non esiste mica. La corsa non è mica stata. A me, ciò che mi dispiace è sul discorso non tra una corsa abbassata, in due era tutto. Si passava, non c'era nulla. No. C'erano ancora qualità di tanto, sicuramente l'abbiamo conosciuto anche noi, ma non è mica una società ideale, la società di prima. E allora, invece di essere da nostalgia, sempre, di cose che non abbiamo mica conosciute, e di essere da nostalgia, andiamo, guardiamo davanti a noi, viaggiamo, cioè il coraggio, cioè piazza di coraggio e andare insieme, e andare nella strada di un mondo. Non c'è mica la paura né di forestieri, né della nostra religione, né di paesi che sono diversi, né della laicità. Non c'è mica la paura. C'è un conto e di ciò che noi siamo, di un mondo d'oggi, mica di un mondo passato, un mondo d'oggi. E questa per me è la tradizione e la fortuna di Corsica. Per questo che eravamo bene in scuola, ascoltate come roba. J'étais tellement bien que j'ai redoublé la troisième. On ascolta più, pour rester une année de plus. Ed è biato tutto, e non ascolta più. Allora, ringraziamo Jean-André Marchiana, ma continua di parlare di gioventù, qui scutte di Corsica, che saranno 15 di dicembre in Ajaccio per aspettare il Bab. E di la nostra tiada di un mese, accogliamo la soju di scutte di San Giovanni. Buonasera.
Doumeviti, le petit Jean et Ange, bienvenue. Buonasera a tutti. Alors, lo scoutisme rinasce verso l'annata 2010, a poco presto, si era appena spento un corso, a quasi una centinaia. Una centinaia, tutta la corsa, ci sono imbastito tanti anni fa, dopo ha riprincipiato in Ajaccio 4 anni fa e 2 anni fa, 3 anni fa in Porto Vecchio. Allora, da 6 anni a 21 anni, allora, cosa è lo scopo? Cosa vade? Allora, lo scopo dello scoutismo è di fare uomini e donne libere che possano fare nella società o di essere uomini perché viene sobbiati nella società. Lavorate con lui, posto di da vostra baroccia e suo accanto? No, io sono giunto di settembre in Bastiglia, dunque ho scoperto un po' sul movimento, che conoscevo di noi, ma ieri abbiamo lavorato insieme sicuramente, sono andato alla baroccia. È un'analisi importante per voi? Sicuro, quando c'è la gioventù è un punto importante per la Chiesa. La Chiesa deve essere la Chiesa della gioventù, di va bene. Il movimento scout nazionale è un movimento di Chiesa, aperto per tutti, ma è un movimento di Chiesa. Allora, imparare la solidarietà ed è portato questi giovani di noi in Valle di Arroia, dopo i temporali di tutto questo, di aiutare l'altro. Siamo al servizio di quello che ha bisogno, per il 15 faremo appena più bene, che aspettiamo che il Dio so che ce la fa e noi faremo ce che ce la fa al servizio della Chiesa. Alors, l'organisation de ce déplacement du 15 décembre, vous allez vous déplacer avec une centaine de scouts. Quel est le sens de cette démarche et qu'est-ce que vous en attendez? La venue du pape en Corse, pour nous, ne posait pas de questions sur notre participation. C'était évident pour nous d'être présents et de représenter le mouvement scout, parce qu'on a la chance qu'ils viennent nous voir ici en Corse. Et donc nous aurons, nous, les scouts de Corse, la chance d'être l'image du mouvement auprès du Saint-Père sur ce déplacement. Donc nous, c'est l'occasion de se retrouver et de faire participer ensemble tous les scouts qu'il y a sur les différentes villes de Corse, de nous retrouver tous ensemble là-bas. Et ça fait tellement plaisir de voir que dès que l'annonce a été faite, avant même son officialisation, 90% facilement des jeunes qui sont inscrits dans le mouvement scout ici ont répondu présent. Donc nous serons presque tous présents. Ange, toi tu vas aussi être à Ajaccio. Donc qu'est-ce que tu aimerais lui dire au pape et qu'est-ce que tu attends de cette visite? Moi je pense que ça va être un message de paix, un message d'amour. Il vient ici pour tout le peuple corse. Puis c'est tout, j'ai rien d'autre à dire. Tu penses que tu vas pouvoir l'approcher? En tant que scout, oui, je pense que oui, on va le voir. Pas forcément le toucher, l'approcher, mais oui, le voir, je pense que ça va être une certitude. Alors vous avez besoin aussi d'encadrants, puisqu'on a dit, il y a eu un développement du scoutisme, mais pas forcément des bénévoles qui arrivent à encadrer ces groupes. C'est aussi une attente de votre part. Ça reste une difficulté majeure, pas que pour nous, pas que pour les scouts en Corse, et pas que pour les scouts d'ailleurs. Je pense que l'engagement reste quelque chose qui devient de plus en plus difficile, pouvoir donner un petit peu de temps, beaucoup de temps même parfois, c'est pas toujours évident. On insiste toujours beaucoup, nous, quand on cherche après des encadrants, surtout le bonheur qu'on peut recevoir à participer à cette aventure et à voir grandir, à voir évoluer, à voir se développer ces jeunes qu'on rencontre. On les rencontre pendant plusieurs années, on les revoit quelques années après et on voit vraiment les personnes, les êtres humains qui sont devenus et c'est vraiment un plaisir pour tous les chefs scouts, tous les encadrants scouts. A partecipare allo sviluppo di Avede e di religione, ci sono 2 campi che sono stati aperti per gli scout di Corsica, c'è uno che sta da apre in Calvi, e ci andare in questo senso, lavorare a stretta con la Chiesa di Corsica? Hanno un messaggio a far passare, hanno contatto appena dappertutto e siamo un momento di Chiesa, è più facile per noi di andare con loro, ci aiutano. Dopo il capo di match di ogni regione, Alessandro Cantarelli in Bastiglia,
Agathe in portoghese, Thierry Briand in Ajaccio, dopo ognuno ha il suo senso, ognuno ha la sua sensibilità e fa la correzione, l'attività che li sente, che può fare. E che è un messaggio che volete far passare ai giovani voi? Beh, noi giovani non c'è tanto problema per trovare i giovani con noi. Noi il problema sono quelli che riguardano che devono lavorare con noi. E poi parliamo di Galvi, poi che si deve fare e noi siamo pronti a aiutarli a mettere in piazza la pedagogia scout. Noi siamo au servizio di questa regione di Galvi. Pour le développement du scoutisme, la venue du pape et pour les encadrants et pour les scouts, c'est sans doute un levier pour faire connaître un peu plus votre activité. Oui, c'est évident. Ça va être une vitrine, bien sûr, de la présence des scouts. On va quand même représenter un groupe d'une centaine de jeunes. On a la chance d'avoir nos tenues colorées qui nous rendent bien visibles. Donc oui, bien sûr, ça va être un moment pour passer ce message-là, bien sûr. L'ambuleggio che l'altra giorni di noi è qualcosa di importante, mica di campare soli, ma di campare con l'altra giorni ci sarà una serata normalmente a 10 Sant'Antone e di passare un ribasso, di campare con tutti i giorni, una spartire è qualcosa di magnifico per i giorni. Abbiamo inteso questo messaggio, merci monsieur, merci Ange di essere stati con noi e Pier Bertoni innanzitutto di compiere questa missione ed torna un messaggio a far passare, un sogno, qualcosa? No, il sogno è che a Iegei si può aprire sempre di più a questione di uomini di nostri tempi. E questo è questa. Mica va rispondere sempre, non abbiamo mica tutte le risposte, ma a Ieja in generale, a Ieja universale, deve stare sempre il primore di uomini e di donne di nostri tempi, per provare a accompagnarli. Mica impone un discorso. Non è mica un'ideologia a religione, non è mica un'opinione a religione, non è mica un avviso. Questo avvisi ci sono e ci rispettare. No, la religione cattolica è qui per aiutare la gente a sviluppare, un po' come l'ha detto il nostro amico, a sviluppare tutte le potenzialità dell'umano, per essere un uomo libero. Che lo sia cliente o mica, non fa nulla, non è mica questo il problema. Noi aiutiamo a far crescere la speranza e la carità, ma di noi a far crescere l'umanità che è nel profondo dell'uomo e di che la società si può costruisce dalla laicità, e questa vera laicità è qui, si può costruisce per un meglio di un mondo. Un'ultima domanda, politica è per sempre da voi o mica? No, qui ha fatto la politica lui. Sì o no? Ma l'astra? No, ora sorprende, non se ne parla più, ma... Se ne è visto? Se ne è visto. No, ma il soggetto non è mica questo, il soggetto è di aiutare. Devo aiutare, è per questo. Mi presenta a radio allora. No, il soggetto è il scopo nostro è di crescere una Ieja di abbagia, di gioia e di apertura. A ringraziarvi tutti, merci a tutti, a ringraziarvi di essere stati con noi. Vi stiamo ad ascoltare il programma tutta la settimana bene in corsi caseri ed altri appuntamenti come Contrasto, ma di noi per farvi campare a pieno e in diretta da domani a sera, a giornata di 15 dicembre con Baba in Ajaccio, sarà con il nostro Baba noi, Pier Simon Poli, Marianne Romagni e Jean-Vitus Sabertini. Voilà. E beh, sera da seguita, oggi capiamo in canzone con una canzone che parla di religione, cantata da Brassens, che era stata tradotta da Giacomo Vusina e adattata da Fabrice Andreani di Messaggeri. Ci chiediamo comunque buonasera a tutti. Di lui con la mamma e chi si muore quando ricompagnò giocano all'amore si lascia l'uverito un samanco perché a suore di sangue e tu muso godè per la sede e la fame e tutti l'oimè. Vi saluto
Maria. Per i giuciminati e l'ubriaco d'orto, per uso mereghi, riceve carci in corpo, per un gente che ha sua vita ingiuliata. Peazzi di la persa, quando mu l'ha spugliata, per un fiolo che a sua mamma insuretata. Vi saluto Maria. Per la vita sotto la somma e che ha sofferto e chiama Dio sordo in paese deserto per un malaviato con nebbia amor umano. Per un peso di croce allo spino cristiano, per un cavallo morto all'entrego erano. Vi saluto Maria. Per i quattro orizzonti che inchiodano il mondo, per quelli che la so, speranza biri a fondo, per quello una P e quello una mani, per un malato che pensa tutti i risani, per un giusto accusato, per un pato ai cani. Vi saluto Maria. Per la mamma chissà chi un fiore è bio, per la cielo che ti ama, usa cielo c'ha un Dio, per l'erba che la sede e qui pia l'acquata, per un rimedio che un solo s'ha trovato, per un dove perso e per l'amore amato. Vi saluto, oh Maria.